Ora sono io il padrone. Sei venuto per chiedermi di sposarti, vero? Mi piacciono le domande dirette. Oh, Clara. Io e te saremo come due sorelle. E la nostra amicizia durerà per tutta la vita. Non è colpa di Clara, ma di mio fratello. Non desidera solo possedere il suo corpo. Vorrebbe penetrare nel buio dei suoi segreti più nascosti. E questo lo dannerà. E questo lo dannerà per sempre. Viene lontano tuo figlio da Blanca. Blanca, Adro! Non mi importa della mia famiglia. Io ti amo e tu ami me. Dove è quel bastardo? Ammatta, dimmi dov'è! Non te lo dirò mai! Non puoi impedire al mondo di cambiare. Mary Streep, Glenn Close, Jeremy Irons, Winona Ryder, Antonio Banderos. Bisogna lottare per vivere. La casa degli spiriti. Dio Berlusconica è arrivata per vivere. Io101,